Secondo le statistiche di YouTube, solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale. Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora. Grazie! Ehi, che mi fai attaccato? Mi piace il burdeo? Da chissà, ma che stai a fare, Thomas? Vedi a shopping? Forse solo l'amore può essere infinito. L'amore della propria vita. Se voi trovate l'amore della propria vita, guarda che sei sorda. Fate la casuta. Vai! Vai! Non è falso, ragazzi, è un video. Eh, eh, ecco qua. Questo è il mio iPhone. E' un account. Vedete? Elimina account. Come fa a essere fake? Fra, se è registrato, non vedi che è registrato? Ho fatto pure lo scrivere, non vedo. Eh, scusa, eh. Eh, scusa. Che è? Riccio. Oh, Riccio. Allora è tipo 20 secondi. Ma è messo un attimo, aspetta, 160, aspetta un po'. Annaccia, puttana zocca. L'annaccia, Gesù Cristo. Lo sapevi, porco Dio. Annaccia la mano. Guarda qua, sei buggato proprio il camion. Non. Oh, sono qua, non guarda. Capito? Che sta c'è? Non sto calando niente perché... Tieni un attimo una... Eh, ascolta anche lei, puoi che d'attivicio? È arrivata a Roma. È arrivata a Roma. Ok, è terminato, puoi ripetere. E poi io... Fa le onde, non lo so. Su Cristo, che puttana, mamma. Guardate buona, non stiamo... Ma cacchita è morta, te che la puttana è nonna. Che le morte è chita è morta. Mannaggia, Gesù Cristo. Ah, porco Dio. Porca Madonna. Ah... Ah... ... È... C'è... Sono qui in after da stamattina per l'amore Sono sveglio da ieri Ma non urlare Stai zitto Per farli procreare Che cosa? Sono un balladino dell'amore Stai zitto non urlare Io voglio abbattenzione al bimbo Io voglio un bimbo Fatemi abbattenzione al gischandino Ragazzi GTA la sera Dalle 9-10 La sera Comeriggio fatemi fare quello che voglio E diamo bello Sti muscoli da lei E a te Comun Ma non mi faccio dire una cosa Vabbè con Shark che è stato tolto moderatore per momentaneamente Però Basta Quando dobbiamo mandarli in prigione? Facciamo Facciamo giusto Adesso 30 mesi Mi dispiace Quando? Addio Pippo Ma come rende da me Sì Fammi sci No Anche un bambino No Si sono un più magro Maronna mia Ma io Glippate Porco dio Glippate Cazzo Glippate Anche la puttana Mamma Che è stata già Ricci La puttana Mamma Ma che cosa è successo? La faccia mia 3 2 1 Ma se stucerevo Mi cagavo sotto Io Ti è una paura Ciao cazzo Un rispetto Un rispetto Ma che cazzo Non sapete Un rispetto Prima cosa Non avete manco L'educazione E ce ne sono Voi Non hanno manco Parato l'educazione Perché sei prima Scostumato Sono che loro E fai scostumato Rinda vita Non portato Un rispetto Per uno Che ruose Voi Lui Quando erano Piccerilli La mia zavia Portare un rispetto Per persone Che grosse Aaaaaaaaaaaaaaaaaa Morte Hai capito Piezza M... M... Samarone Ma tutto Cazzo Va a fan Culla a chi Dan' muerto Ma... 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 Alexa, gioca a tennis Alexa, gioca a tennis Alexa, gioca a tennis